Sono fino agli ultimi cinquanta metri ecco il passaggio Qua finisce la fatica Passaggio 2.236 Qua siamo arrivati Ecco qua Ragazzi Guardate che bello Mi piace vedere un bel panorama E qua Merita del panorama Ecco qua Mi troppo c'è un perfuglio Anche se la riprendita fa schifo Merita anche quel poco Ecco Andrea Cino che sta salendo Ultimo tornante Grande Cino Vai Cino la lega è finita La lega è finita dai Finita Passo già Grande La coppola Coppola mazza Sale molto molto tranquillo Non lo vediamo Non lo vediamo Non lo vediamo ancora Forse nei tornanti c'è un fuoco Purtroppo Non riesco a vederlo Prova a fare una panoramica Coppola mazza Coppola mazza Coppola mazza non si vede ancora Adesso lo aspettiamo Vi saluto Un saluto da Andrea Cino Ciao a tutti Coppola mazza lo aspettiamo Arrivederci al prossimo anno Ciao